Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli di oggi. Inchiesta Galvagno, nuove accuse della Procura di Palermo contro il presidente dell'Ars, falso e truffa le ipotesi di reato, gli avvocati sicuri di dimostrare la sua totale estraneità ai fatti. Tragedia sulla strada Pace del Mela, nel Messinese, perde il controllo dell'auto, si schianta contro il guardrail e fa un volo di 10 metri. Morta sulla statale 113 una 49enne che stava andando al lavoro. Arrestato un imprenditore usuraio di Corleone, prestava denaro illegalmente con tassi del 100%, le indagini dopo la denuncia di Addio Pizzo. Basta autisti aggrediti o toglieremo i collegamenti degli autobus con lo Zen. Il presidente dell'AMAT di Palermo lancia l'allarme dopo i continui episodi violenti. A Messina gli interessi del clan Santa Paola, sequestrati beni per €1 milione ai due fratelli Lipari legati al clan catanese. Ad Augusta nel siracusano una donna va in ospedale con le contrazioni ma viene rimandata a casa a fare una doccia calda e partorisce nel bagno. La neomamma vuole chiarezza. Calcio, il Palermo stasera in campo alla favorita contro il Monza, archiviata la sconfitta di Catanzaro. Inzaghi ripensa il modulo di gioco per la delicata gara infrasettimanale del campionato di B. Serie C, il Catania al lavoro per la sfida di venerdì sera a Caserta. Con l'entusiasmo e il momento d'oro di Cicerelli, i rossazzurri cercano conferme in trasferta. Su Telecolor la partita in chiaro con collegamenti a partire dalle 19:30. Ancora ben trovati, partiamo con l'inchiesta su Gaetano Galvagno, nuove accuse contro il presidente dell'Assemblea regionale siciliana. Gli avvocati però si dicono sicuri di dimostrare la sua totale estraneità ai fatti. Orazio Longo. Il presidente Galvagno non parla, ma lo fa attraverso i suoi legali, l'avvocato Vittorio Manes, ordinario di diritto penale all'Università di Bologna, che sul nuovo avviso di chiusura indagini spiega che è sostitutivo e modificativo rispetto a quello precedente, dove c'è qualcosa di meno e qualcosa in più, con le contestazioni aggiuntive che riguardano i comportamenti di un collaboratore e concernenti l'utilizzo improprio dell'auto di servizio, rispetto alle quali il presidente dell'Ars avrebbe avuto, si ipotizza, l'onere della verifica. La Procura della Repubblica di Palermo contesta a Galvagno le ipotesi di reato di falso e truffa. Il presidente avrebbe attestato falsamente giorni e orari di inizio e fine missioni, inducendo l'amministrazione a erogare indebiti rimborsi e somme. Riguardo alla truffa ed al falso, la procura contesta che il presidente avrebbe avuto un onere di controllo sulle richieste di rimborso effettuate dall'autista. Naturalmente abbiamo ritirato ieri gli atti e stiamo provvedendo insieme al professore Manes e all'avvocato Reina allo studio degli stessi per dimostrare anche in modo documentale l'assoluta estraneità ai fatti del presidente Galvagno. Non c'è più invece nel nuovo avviso di conclusione indagini alcun riferimento alla presunta corruzione relativa ai finanziamenti per il Capodanno di Catania 2024, su cui gli avvocati di Galvagno avevano presentato materiale documentale e testimoniale. Non è più riportato, per cui stiamo cercando di approfondire la questione interloquendo con la procura. Siamo sicuri nel tempo aggiuntivo che abbiamo a seguito di questa nuova notifica di riuscire a dimostrare l'estraneità ai fatti del presidente. Incidente mortale quest'oggi all'alba sulla strada statale 113 all'altezza di Pace del Mela. Nel Messinese ha perso la vita una donna di 49 anni, prima lo schianto contro il guardrail, poi un volo di 10 metri. Francesco Triolo. Stava percorrendo la statale 113 che da Pace del Mela conduce a Giammoro intorno alle 6 di questa mattina, quando ha perso improvvisamente il controllo dell'auto e si è schiantata contro una ringhiera posta a margine di un marciapiede, per poi precipitare in un terreno sottostante. Per Maria Rosa Cavò, 50 anni, non c'è stato nulla da fare, è morta sul colpo. A nulla sono serviti i soccorsi, sul posto anche i carabinieri che hanno eseguito i rilievi ed i vigili del fuoco che hanno recuperato l'autovettura
precipitata lungo la scarpata ed estratto il corpo senza vita della donna. Maria Rosa Cavò era molto conosciuta, proprietaria del bar pasticceria La Casa del Dolce a Giammoro, e a quell'ora si stava recando al lavoro. Una tragedia per la comunità di Pacelmere, un'altra tragedia per la famiglia Cavò, che appena 4 mesi fa, sempre per un incidente stradale, aveva subito la perdita del nipote Gabriele di 17 anni, morto a Messina in via Garibaldi in uno scontro tra il suo scooter e un'auto. C'è una notizia dalle agenzie. I familiari di Marianna Bello, la 38enne travolta e uccisa dall'alluvione che si è abbattuta su Favara lo scorso 1° ottobre e il cui corpo è stato ritrovato dopo 19 giorni di ricerche, hanno presentato un esposto alla Procura di Agrigento. Attraverso il loro legale chiedono l'apertura di una inchiesta per omicidio colposo. A Corleone è stato arrestato un imprenditore che era in realtà poi un usuraio, prestava denaro illegalmente con tassi che arrivavano al 100%. Giusy Lazzara. Questa volta il commerciante non è la vittima, ma l'estortore. A Corleone, nel palermitano, ha arrestato un imprenditore agricolo incensurato che prestava denaro illegalmente con interessi usurai superiori al 100%. Le indagini avviate un anno fa dopo la segnalazione dell'associazione antiracket a Dio Pizzo, che aveva raccolto le denunce di un commerciante e di una famiglia che si era trovata in difficoltà, entrambi di Corleone. Un percorso lungo e delicato per le vittime che, non potendo più far fronte ai pagamenti che in pochi mesi erano decuplicati, hanno deciso di denunciare. Così mesi di appostamenti, intercettazioni telefoniche, controlli bancari sono serviti agli investigatori per risalire all'intreccio perverso che legava l'estortore alle vittime. In molti casi il commerciante riscuoteva in contanti o con assegni, per chi non poteva pagare poi era costretto a svendere un immobile di proprietà o cedere l'attività commerciale. Ad aprile era scattato per lui il sequestro preventivo di conti correnti e di un terreno. In una nota Dio Pizzo ricorda l'importanza, come in questo caso, della collaborazione delle vittime, che sono riuscite ad affrancarsi dal fenomeno asfissiante dell'usura. Basta autisti aggrediti. Allo Zenno saremo costretti a eliminare i collegamenti bus con il quartiere. A parlare è il presidente dell'AMAT di Palermo, che ha lanciato un allarme dopo i continui episodi di aggressione nei confronti degli autisti. Marco Gullà. Se si continua così, toglieremo lo Zen dai collegamenti in autobus. Non usa mezzi termini il presidente dell'AMAT Giuseppe Mistretta. Gli autisti dell'azienda vengono sempre più spesso aggrediti, insultati e minacciati, soprattutto quando i bus raggiungono il quartiere Zen. Un'emergenza nell'emergenza. Nonostante appelli, manifestazioni e tavoli istituzionali, Palermo continua a essere percepita come una città insicura. Domani allo Zen si riunirà la Commissione regionale antimafia, un segnale di attenzione verso il quartiere. All'incontro sarà presente anche il prefetto di Palermo Massimo Mariani. Dopo l'istituzione delle cosiddette zone rosse, proprio al prefetto associazioni e cittadini chiedono di fare di più. L'accoltellamento di sabato notte nella zona dei Chiavetteri è un altro episodio che testimonia la situazione di degrado e violenza. L'aggressore, un ragazzo di 19 anni, è stato individuato e denunciato. Avrebbe colpito un 35enne durante una lite. Ma la notte a Palermo non è solo teatro di violenze. Molte strade del capoluogo diventano vere e proprie piste per corse clandestine tra musica ad alto volume e schiamazzi che disturbano i residenti, in particolare nella zona del centro commerciale Forum. A Messina gli interessi dei Santa Paola, sequestro di beni da €1 milione a due fratelli Lipari che curavano per l'appunto gli interessi del clan catanese, il servizio. Blitz antimafia della direzione investigativa di Messina che ha portato agli arresti dei fratelli Salvatore e Antonio Lipari, già condannati per associazione mafiosa nell'inchiesta che vedeva ai vertici il boss Francesco Romeo, cognato di Nitto Santa Paola. Secondo gli investigatori, Lipari avrebbero contribuito al mantenimento di Cosa Nostra a Messina. La DIA ha anche bloccato rapporti finanziari, in prevalenza buoni fruttiferi postali. Complessivamente beni immobili, attività commerciali e disponibilità finanziarie sono stati sottoposti a sequestro per €1 milione.
Il sequestro riguarda 3 appartamenti e un box a Messina, in provincia, oltre a un bar in pieno centro, riconducibile a uno dei 2 fratelli, anche se formalmente testato la madre. È stato accertato anche che i lipari avrebbero garantito enormi favori per ampliare la loro ascesa professionale nel campo della distribuzione di farmaci. Gli accertamenti degli investigatori hanno evidenziato l'accumulo di un patrimonio del tutto sproporzionato rispetto ai redditi dichiarati, ritenuto provento delle attività illecite. A Catania la polizia ha arrestato un uomo accusato di rapina dopo un colpo messo a segno nei confronti di una donna a cui 2 persone a bordo di uno scooter hanno strappato la collana dal collo dopo averla presa a pugni al volto. La vittima era in auto, ferma a un incrocio e i rapinatori hanno approfittato del finestrino abbassato. Dopo qualche giorno, a bordo della stessa moto, i 2 hanno ripetuto il colpo con le stesse modalità. Grazie alle immagini di videosorveglianza che avete visto, gli agenti sono risaliti a uno degli autori delle rapine, ora arrestato, ma si cerca il complice. Andiamo nel Trapanese, a Marsala, sequestrati 670 kg di hashish. Le forze dell'ordine hanno intercettato in mare l'incontro tra un gommone fuoribordo e un peschereccio per il trasbordo della droga. Laura Spanò. Si tratta del più grosso sequestro di droga effettuato nel Trapanese. Squadra mobile e guardia di finanza hanno sequestrato 670 kg di hashish in una complessa attività effettuata in mare. 5 le persone fermate, tutte tunisine. Le forze dell'ordine hanno documentato l'incontro tra un gommone fuoribordo e un peschereccio tunisino mentre veniva effettuato il trasbordo tra i 2 natanti di alcuni colli di colore azzurro di grosse dimensioni al largo di Marsala. Dopo il trasbordo il gommone ha fatto rientro verso le coste marsalesi. Giunto in acque territoriale è stato bloccato dopo un concitato inseguimento ad alta velocità. Nel corso della fuga il conducente ha tentato di disfarsi di alcuni dei colli gettandoli in mare, che sono stati recuperati dai finanzieri. Si trattava di 160 kg di hashish. Polizia e finanzieri poi hanno bloccato a poche miglia dal limite delle acque territoriali tunisine il peschereccio dopo una fuga spericolata durante la quale ha abbandonato, gettandoli in mare, 11 colli contenenti oltre 600 kg di hashish. Qui i finanzieri hanno abordato e preso il controllo del peschereccio. Il bagno di casa trasformato in sala parto è accaduto ad Augusta, nel siracusano. Una donna era andata in ospedale a Lentini con le contrazioni, ma è stata rimandata a casa per fare una doccia calda, ed è lì che è avvenuto il lieto evento. Francesco Aloi è andato appunto dalla signora, che chiede a questo punto chiarezza. Il servizio. Poteva finire in tragedia, ma per fortuna non è andata così. Gloria è nata nel bagno di casa ad Augusta. È diventato la sala parto perché c'è nata nostra figlia Gloria. E alle 5:35 mio compagno ha assistito il parto, che eravamo presenti soltanto noi con nostra figlia di 3 anni. Tutto è accaduto il 17 ottobre. Angelica aveva forti contrazioni, per questo aveva deciso di chiedere aiuto ai medici, ma arrivata in ospedale a 30 km di distanza le è stato detto di tornare a casa. Tempo che siamo arrivati comunque mi hanno detto che per alleviare il dolore mi dovevo fare una doccia calda. Così ho fatto, questa cosa ha fatto stimolare comunque il parto. L'ASP adesso vuole vederci chiaro. Chi abita ad Augusta è costretto ad andare a Lentini perché al Muscatello il reparto di ginecologia manca da ben 13 anni. Intanto Filippo e Angelica stanno valutando di denunciare i medici del reparto. Chiediamo chiarezza, il tempo che arrivano i documenti dell'ospedale vogliamo chiarezza. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi rientreremo per dirvi come sarà la Fiera dei Morti a Catania quest'anno. A tra poco. Siamo tornati in studio. Venerdì l'inaugurazione della Fiera dei Morti a Catania, oltre 150 stand nell'area del parcheggio AMTS di Fontana Rossa. In moto la macchina organizzativa, attenzione alla viabilità. Tonino De Mana. C'era mio fratello che voleva la tromba e mia madre non gliel'ha comprata. Un fucile, io ho 70 anni quasi, giusto? Ma non me l'hanno mai regalato, solo le pistole perché costavano di meno.
Passano le usanze e le generazioni, ma le tradizioni non tramontano mai. E a Catania la Fiera dei Morti, appuntamento legato alla commemorazione dei defunti e alla festività di Ognissanti, è un evento da non perdere, per grandi e piccoli. Nell'area del parcheggio scambiatore Fontana Rosa di AMTS saranno oltre 150 gli stand che comporranno l'area espositiva e commerciale, con un'apposita zona dedicata al food e spazi gioco per i bambini. Io penso di avere l'onore di poter organizzare un evento di questo tipo. Abbiamo sentito molti catanesi, chi voleva il fucile, chi voleva la tromba, Musumeci da piccolo cosa voleva? Ma io ero abbastanza legato ai giocattoli dei Transformers. L'inaugurazione è prevista venerdì alle 10, ma un appuntamento del genere richiede uno sforzo organizzativo non indifferente, specie alla voce viabilità. Utilizzare i mezzi pubblici sì, ma sappiamo benissimo che chiaramente con quell'affluenza la viabilità un po' sarà compromessa, ma nonostante questo sappiamo che comunque stiamo facendo uno sforzo importante per garantire che non si blocchi la viabilità. La Fiera dei Morti sarà visitabile da venerdì al 9 novembre, dalle 9 alle 24 nei giorni festivi e prefestivi, dalle 9 alle 22:30 nei giorni feriali. Cambiamo decisamente argomento, un altro sito sessista su internet, attrici, cantanti e sconosciute da spiare nude a loro insaputa. Le foto però sono false, i montaggi sono creati con l'intelligenza artificiale, 7 milioni gli iscritti alla piattaforma, fioccano già le denunce. Desiree Ferlito. E non si sa più, si scambia il vero da quello che può essere tutto falsificato. È un confine sottilissimo tra reale e finto, il modo sempre più pericoloso in cui sempre più spesso viene usata l'intelligenza artificiale. Si chiama Social Media Girls, il nuovo sito sessista che spoglia le donne, un forum con immagini ricreate, ma soprattutto un gigantesco laboratorio della violazione. Pornografia non consensuale e deepfake, ovvero immagini e video di una persona esistente a cui l'intelligenza artificiale può far fare di tutto. Una cosa bruttissima. Come ogni cosa l'intelligenza artificiale ha i suoi pro e i suoi contro, però penso che questo non sia positivo. Diletta Leotte, Elodie, Melissa Satta, Anna Tatangelo, Chiara Ferragni e tante altre le vittime. Instagram, Facebook, basta una foto nelle mani sbagliate per cadere nella rete oscura, nella faccia nera dell'intelligenza artificiale. Pubblichiamo una foto, non sappiamo che fine fa quella foto perché potrebbe essere ritoccata, denudata. Se io dovessi vedere un video di questo di mia moglie non ci crederei. Secondo lei potrebbe essere anche causa di divorzio? Può capitare che può essere una causa, certo. Se in Italia ci fosse la certezza della pena, io credo che tante persone eviterebbero anche di fare questa cosa. Il rischio concreto è che questi contenuti, una volta finiti nelle mani di decine di migliaia di utenti, vengano riutilizzati in circuiti di sextortion, ovvero una forma di estorsione online. In che mondo sta crescendo in questa gioventù? E subito dopo il telegiornale, nuovo appuntamento con Sicilia 24 Focus. In questa puntata Eva Spampinato esplorerà i meccanismi del narcisismo e delle dipendenze affettive alla luce dei recenti casi di cronaca siciliana e italiana e cercherà di capire quali segnali possono aiutare a riconoscere e prevenire relazioni distruttive. In studio la psicologa dell'ASP di Catania Daniela Bordonaro per un approfondimento clinico. L'appuntamento, ve lo ribadisco, dopo questo telegiornale alle 14:30, ma anche in streaming video su siciliaweb.it. Potrete inviare i vostri messaggi di testo alla linea WhatsApp 342 74 55 005. Adesso ci fermiamo e poi una nutrita pagina dedicata in particolare al calcio, ma non solo. Siamo tornati in studio, c'è il calcio, adesso torna la Serie B, stasera il Palermo al Barbera affronterà il Monza, Inzaghi va verso un cambio di modulo. Marco Gullà. Queste prime 9 giornate la squadra non ha sbagliato mai in allenamento e ha sbagliato il primo tempo di Catanzaro, per cui io sono molto soddisfatto, abbiamo un'ottima classifica, abbiamo 2 scontri in casa davanti alla nostra gente, per cui ci sono tutti i presupposti per essere
per andare in giro a testa alta. Filippo Inzaghi ha già archiviato la sconfitta di Catanzaro, anche perché stasera già si gioca. Al Barbera arriva il Monza secondo in classifica, una partita già cruciale. Il Palermo non può sbagliare dopo il KO del Ceravolo. Contro un Monza rinato dopo 3 vittorie consecutive servirà una prestazione perfetta. Dobbiamo costruire il nostro futuro, gara dopo gara. Non si può essere sempre perfetti e c'è successo la scorsa partita, ma ormai questa va cancellata. Noi dobbiamo pensare a quello che abbiamo fatto nelle prime 9 giornate, che è qualcosa di molto importante. Dobbiamo dare seguito alle nostre prestazioni, ritornando a fare quello che abbiamo sempre fatto, ma sono convinto che la squadra farà una grande partita. Inzaghi dovrebbe cambiare modulo, un 3-5-2 per dare maggiore sostegno in avanti a Poyampalo, che potrebbe essere supportato dall'Eduaron. In mezzo al campo Segre, Ranocchia e Gomez, possibile panchina per Palumbo e Brunori. Monza con l'artiglieria pesante in attacco, Colpani, Keita, Dani Mota. Si inizia alle 20:30. E adesso al Catania, che si prepara alla partita di venerdì di Caserta. La gara sarà trasmessa in esclusiva da Telecolor e certamente darà modo a tutti i tifosi di godere di ben 4 ore di diretta, a cominciare da un corposo prepartita. Grande protagonista dell'ultimo periodo al Catania è certamente Ciccerelli, ma sentiamo il servizio di Marco Carli. La porta è la stessa, la soluzione balistica è diversa. La punizione gol che abbiamo visto in alcune esecuzioni anche nella scorsa stagione a Terni ha fatto girare la testa al portiere della Salernitana e per la gioia a tanti tifosi rossazzurri. Emanuele Ciccerelli ha trovato il bis con il Benevento contro il suo amico Vannucchi, questa volta sul rigore, poi l'esultanza davanti alla Sud. Insomma, tutto splendido, ma attenzione, dice lui, la stagione è lunga, dobbiamo continuare così, spiega il trequartista. Finora ha realizzato 4 gol e ha fornito 3 assist e analizza così il suo recente passato anche a Catania nel 2023-24, momento completamente diverso da quello attuale. Mi sono messo a disposizione perché la situazione, ce la ricordiamo, no? Era abbastanza delicata, quindi non ci si poteva lamentare sicuramente della collocazione in campo, anzi mi adattavo a fare il quinto, la mezzala, a volte anche la seconda punta, ovviamente lo facevo anche bene secondo me. E poi l'anno scorso sì, c'è stato un allenatore che mi ha da subito detto che dovevo giocare più avanti per sfruttare comunque il tiro, comunque l'assist, queste cose qua. E poi quando inizi a far gol prendi consapevolezza che tutto viene più facile. Ciccerelli sarà fra i protagonisti anche di Casertana-Catania, partita che venerdì Telecolor trasmetterà in chiaro 4 ore live a partire dalle 19:30 con un ricco pre-gara, la telecronaca dell'incontro e le interviste ai protagonisti. E da domani scatta il main round della Champions League di futsal che si terrà a Catania e vedrà protagonista la Meta, campione d'Italia in carica. Il servizio. Notti da campioni a Catania, merito della Meta scudettata nel futsal che ospita il Palacatania il main round della Champions League. Girone a 4 con partite che scattano da mercoledì alle 20:30 contro i campioni di Germania del Welindorf. Stesso orario giovedì per la sfida ai campioni di Grecia dell'AEK. Sabato ultimo match con i finlandesi dell'ACA. Si qualifica la prima che insieme alle altre che passeranno il turno nei vari gironi non prenderà parte ad un elite round ma agli ottavi con gara di andata e ritorno. Un obiettivo fisso nella testa dei giocatori rossazzurri. Adesso la Champions è il nostro obiettivo e da inizio anno che veniamo a preparare questo momento che sicuramente è il momento più bello della stagione. Sappiamo della nostra forza a casa, sappiamo dei nostri obiettivi anche che è qualificarsi e il lato buono è che hanno portato questo raduno qua a Catania. 3 giorni di passione per i cuori rossazzurri. La società, oltre agli ingressi per le singole partite, ha varato anche dei mini abbonamenti per l'intero girone. Il Palacatania sarà determinante per trascinare la squadra di Guarra. Ed è con questo servizio che si chiude questa edizione di Sicilia 24. Vi ricordo tra poco l'appuntamento con il nostro approfondimento, con il nostro focus curato in studio dalla collega Eva Spampinato, e vi ricordo anche che Sicilia 24 tornerà nella prossima edizione alle ore 19. A tutti un buon pomeriggio.